Buongiorno, siamo qui oggi con Beppo il postino. Allora, Beppo, dici le tue generalità. Ti chiami? Giuseppe De Conti, nato a Vodega di Sant'Urbano, precisamente a Bibano, il 13 aprile 1941. Bene. Allora, parliamo in dialetto perché visto che sei Me- da Cogna. Meglio di tutto. E dimmi, allora, la tua carriera di postino, come che l'hai cominciata, quello che ti senti di contare. Allora, la mia carriera di postino è iniziata così. Sono rientrato in militare, prima in militare lavoravo da Zopas. Nell'attesa di rientrare in fabbrica, un giorno ero qua e passa il postino titolare allora. Mi dice, Beppo, cosa ha fatto di qua a casa? Ho detto, sono di aspettare per rientrare da Zopas che loro ti assume ancora. Lei da guarda che mi manca poco per andare in pensione e insomma era un invalido di guerra questo. Come si chiama? Giovanni Pin. Qua a Cogna. E mi dice, vale, vai in posta te, ho visto il direttore non mi ricordo che nome che via più. E ora sono là e mi dice così, voluto farlo, mi pare una roba strana, ora perché dice, guarda che sabato dire. Dopo 2 giorni mi torna a chiamare e ti dico ti sappia dire perché qua io chi porta qua a posta, va bene guida fuori e io ho rimasto come portalettere provvisorio, sostituto portalettere di sé. Fatto 2 o 3 mesi qua a Cogni, dopo voglio rientrare un po' l'altro perché doveva fare periodo di malattia per andare in pensione. E abbiamo andato in giro per i paesi, anche un po' sono stato a Conegliano, sono stato a Santa Lucia, finché quando la cessare l'attività l'altro sono passato e come sostituto portalettere ho cominciato il 1° ottobre 1963 e sono andato in pensione il 1° novembre 1993, perciò i 30 anni passati che mi parli ieri io finì, che qui adesso quasi di che fra poco fai più pensionato che il lavoro che ho fatto a postini. Cosa terrestro di questa esperienza? Cioè, ti te fai praticamente tutto il paese. No, metà si arrendò. Ah, un cimetta e un... No, ci metta che ne erano altri 2. Ah, Basta che erano 2, fai a metà, da metà fino a via Calais, o Spinala che era, e tutto il paese, il posto alto. Era il basso e il bosco che ne era un altro, un certo giro capiotto, non so lo stesso. e al cimetta aveva un altro... Ci metta era un'altra posta, un'altra. Come si svolgeva la tua giornata? Allora, la mattina alle 7 allora era la corriera che portava a posta. Si doveva essere là a ritirare i sacchi, te andavi dentro, si rimetteva i sacchi, te divideva la posta via per via, quella mia e quella che altro, ti metteva a posto, guarda che 9:30, 9:30, te si metteva a giro, te man che te vai a casa, te conosci la gente, finché te fai tutto. Poteva finire il primo giro, tu puoi stare a casa, però dovevi rientrare alle 3, che tornavi a stare a correre per non ti portare la posta, Ah, 2 volte al 2 dì. volte al giorno. E dare poca roba, e la sera sia per il giorno dopo, tranne Pasqua e Natale, perché allora aveva montagne di cartoline, auguri qui là, e là ti partiva la mattina e ti vieni a casa con scuro la sera, Sì. così. E qualche storia che mi ha toccato, adesso non so se ti posso Sì, dire. contami, quello che ti senti di E mi contare. manda a sostituire a Santa Lucia di Piave. Sì. Era, non so se era novembre, comunque era la sua in bicicletta, la sua Santa Lucia di Piave. Era non so quanta strada che feia fare dopo per il Piave, dopo i mesi, dopo che viene il tiro e il piattello, adesso parlare. Un giorno lì una nebbia, insomma, vai dopo questo qua che porta in casa in mezzo al Piave. La figlia tenne via, perché parlo sulla bicicletta, sul piattello perché ti metteva la borsa davanti. A un certo punto mi sono perso
e cammina questa bicicletta, a un certo punto lo vicino a casa che dice, so che così fa Santa Lucia, io ho detto cosa vado, guarda che qua se guarda cima d'olmo, sono passo di strada, questo se mi aiuta, e difatti sto signore mi accompagna fino alla strada di Apolona, e là dopo trovo la strada, poi arrivare a Santa Lucia, e che mi resta impresso proprio, quasi in mezzo all'anima. Cosa ti ha restato questi 30 anni? Cioè il rapporto, ti avevi un rapporto con la gente, non è che te... Guarda, mi può essere anche andato interno perché ho fatto un po' di studi, ho fatto disegni insieme alle scuole alte una volta, però non mi piaceva, mi preferisco fuori d'aria, piove, neve, c'era più contatto con la gente, ti conosceva, ti aveva ricordi bellissimi, soprattutto con tanti anziani o anziani. Qualche volta, a parte quelle pensioni, che io le pensioni ti dia con un libretto 2 volte al mese, e mi diceva, baby, ti fai la delega, mi hai fatto un piacere a te tutti che non vieni. E so che arrivi sicuro con 15-20 libretti. E l'impiegato mi diceva, baby, guarda che se per caso ti perdi che ti ripeti, e tante volte e così dopo. Non era una responsabilità. Sì. Li portai a casa con tutti i beati, dai l'idea che mica vuole niente perché sì, tutte le sigarette, tutte le regalette per l'amorosa, così. Però correvi a Nadal e te ne avevi i biglietti. A Nadal si lavate via i bigliettini, ricordo la mangia insieme a loro. Sì, addirittura il primo periodo che ne chiedeva Iovi, chiedeva Sadame, chiedeva e mia casa a terra che era, non ho mai rifiutato, sempre accettato tutti quelli miei, la gente era proprio di cuore, era più gente buona insomma qui. Ti voleva bene e ti voleva bene, allora lei era un postin che aveva un rapporto diciamo, con la gente, no che tendeva là te buttava là un saluto, magari un che aspettava sempre qualche morosa che aspettava ecco un'altra che mi è successo, mi ricordo che qui era via tornato che era in Svizzera, non ti fai il nome di sta signora, no senza fare no. E guarda che gli arriva la lettera da viene fuori da via il caffè Masnà, che l'aveva messo il caffè, e dai la lettera, aspetta che studia il gas, la torna fuori e mi fa, baby, non ti va a rovinare la minestra, perché ho buttato il caffè sulla minestra e invece di buttare, ecco un altro. Sì, episodi così. E qui ha dei fiori marito, dei bulbi perché il marito non voleva... Ah no, quindi... Bella anche quella. Conta. Era una signora che aveva passione dei fiori. E veniva dall'Olanda. Suo marito non voleva sapere leggere. Io mi diceva, baby, sta attento, quando arriva il pacchetto così, era sapeva quanti servivano i soldi, però te passa e ti miassa quando ti vede che non è qua. Ecco, è un peccato. Al marito, sì, ecco, è un peccato. Ma non è un peccato, Lena, la mia fiducia di te era una persona di fiducia che non ti parleva, non è vero Pino, è così, le fiducia questa, te era a parlare, no, non viene fuori. No, te puoi parlare. No. Ma scherzi, sì. Allora, questa è la signora, ormai no, adesso, presentati, dai, presentati. No, ma presentati ormai, sì, dai, tranquilla. E sono la moglie? Sì. Maria. Da quanti anni? 47 anni che sopporti. Mettiti là, sì. Ma Si è sposati da 47 anni. Mi emoziona. Si è sposati il 17 giugno del 1972. Fin qua. Sei qua, Dai parenti 50 anni. Però e ti come la vivevi tu, ad esempio, la sua professione postin, così? Venire a casa, ti contava qualcosa, cioè come... Sì, benissimo, perché era sempre cose positive. Qualche bella storia. Sì. Era gelosa perché conoscevi tante torri. No, insomma.
questo, dai. Però sempre una cosa, anche quando che andai in paese a fare la spesa o alla scuola con i bimbi, vedi sempre le persone che mi fanno qualche parola buona, in qualche Vabbè. del postino. Del postino di Cologne. Tant'è vero che mi sono conosciuta come la moglie di Beppi Postino. Ecco, Sì. Anche a sì, anche a lei. Ma anche adesso, Sì, anche a lei. se mi vai fuori, in caso che diciamo il bebo, quel postino, quel postino, sempre quel postino. E quando che sarò sulla pigrafe, sotto lui da mettere Beppi postino. Beppi Postino. Sì, perché ti conosce tutti così, Sì. Le belle perché ti ha creato un rapporto, Sì. Ciao, tanti anni, proprio che 30 anni. 30 anni. Ti manchi un po' qualche Sai volta. che tante volte mi sogni a notte, Dai, però non riesco più a trovare le strade, le vie, le gente nuova. Mi sveglia che sono sudato e dico, ma sacra non... dove? Ti pare di andare e non trovare le Le vie. vie. Le Poi strade. era piove e venti, in bicicletta. Aspetta che ti mostri. Tendi in bicicletta? Ah, Cosa? sì. Non te no con la moto, gli ultimi anni. I primi anni in bicicletta, dopo ho trovato il motorino. E così. La storia è così. No, adesso è tutto diverso, poi tutti attrezzati. Quindi se pioveva, come vi organizzassi? Se pioveva te via Un poncio? tempi una mantella cerata nera, ti vedeva davanti tutto attorno. Quindi, dopo mi metteva giacca e pantaloni Impermeabili. impermeabili così. E quando che sono andato in pensione, allora le poste ti passava dovranno la camicia, i guanti, Le divise. la divisa, tutto completo. Quando sono in pensione, allora hai fatto i conti della roba che avevi. Quel che mi manca per finire i tuoi anni, vado a rimborsare i soldi alla direzione delle poste. Addirittura. Questa sì è stata una roba che... E comunque, Comunque è stata una bella esperienza. Te lo rifarie? senz'altro, senz'altro. Che- Quindi ti conosce tutti in paese perché Allora proprio, ma tutti un per uno ti conosceva dal piccolo e grande. Adesso era più difficile perché non so, Sì, cambia sì. tanta gente, ma allora tutti. tutti quanti. Addirittura quando che magari si malea un dito, ti fai ingacchiato il giro, ti conosci ingacchiati, praticamente il paese... Alla infatti, fine ti veniva con ti conosceva. E dopo avessi le vostre ferie anche Sì, ti via ferie, un mese un mese, però ti dovevi prenotarle in in anticipo. anticipo, ti devi al massimo 20 giorni. Ah, 20 giorni? E mi le ferie in agosto non ho mai sciolto, No. perché agosto era il periodo che corrispondenza veniva pochissima. Ti darà su mezz'ora ti sbrighi quel che arriva. Era come non lavorare niente. Era come fare le ferie. E la tendeva quando che magari era più... Sì, appunto agosto mi non ho mai sciolto. E sta storia che i cani vai al postin Là non so perché appunto tantissimi. è una verità? Sì, perché sente il rumore, il coro, quello che passava. Mi sinceramente non sono mai stato mossegato un cane, che ne era dei grandi perché ne era che i lupi mi fermai, ti lascia lì, mai tocca niente. Tantissimi che mi sti qua dopo, il mio che era qua, ogni 3 mi hanno detto con una gamba Ma perché allora che vai al postin? perché i fia rispetti, soprattutto perché se vicinea, invece di dire che sta buono così, i mari cercano di dargli una piada. No, perché sapeva che potessi cambiare. No? Beh. Va bene. Allora niente, c'è qualcos'altro da aggiuntare che ti parli? Grazie a Dio. Sì. Aspetta che... E com'era, un'ultima nota, com'era Cologne che ti ha cominciato? Era il 63, 63. parlando di 50, passa 55 anni fa. Sì. E
Era come più tranquillo, più... Sì, allora non era tutta questa confusione, era casa che ne era tanto manco perché dopo Sì, era paese proprio di campagna, sì, proprio sì. campagna. Sì, io ho visto appunto Poche macchine, vero? Poche macchine. E ne era i cose, vedo che via tre noleggio, Ecco, sì, sì, il taxi, là, il bozzetto, con i tutti rossi, sì, via. il farmacista, il Sì, dottore. Che fa, sì, sì, era una vita più semplice. Va bene, allora grazie Beppo Postin e grazie. anche alla tua signora che la contribuì a contare la storia e niente, buona vita. Grazie.